In questo locale è proibito parlare di politica Hanno lasciato tutto il paese al buio Non l'avete ancora capito Ci hanno tagliato la corrente La corrente? Si Oh ma se passa bene che state a fare? Se ne vedi che abbiamo il corso all'anno E dove la fate passare? Dove ci hanno detto che è davanti? Ma l'acqua la nostra è sempre Era solo l'acqua che abbiamo per la campagna sotto il paese Ma l'acqua la nostra è sempre Qui ci stanno gli inchiostri Se io ti dico di gridare viva Tu che dici? E viva chi? Invoca la pace Guarda Basta girare la mano bella Così Quando ti porto di là? Se non si tosto come una prete Ti fanno di quelle che vogliono E io sono Berardo Lione Intercedi per la salvezza di Berardo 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 e, vediamo, è stato un portret, il fotografia. Non c'è nulla, ma è stata stata arrestata la mamma. La mia famiglia è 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 stata arrestata la mamma. Grazie a tutti